Siamo tornati a Bergamo, qui in Piazza Vecchia, una piazza anche celebre da ricordare. Bergamo è la città dei mille, riconosciuta in quanto ha dato un forte contributo alla spedizione proprio dei mille che venivano, pensate, reclutati proprio qui, su questa piazza. E questo che vedete è il caffè Tasso, inizialmente rinascimentale, poi diventato neoclassico come un po' tutta la piazza. Con noi un ricercatore celebre per... Aver partecipato alla ripresa dei mille. Perché per quanto riguarda la musica e la tradizione musicale dialettale, diciamo che sei uno che ha dato molto. Sì. Ecco, il Tasso, siamo qui al caffè del Tasso, che legami aveva? C'è il Tasso, ha legami di origini, nel senso che la famiglia originaria della Bergamasca, da Cornello dei Tasso in particolare, avevano un palazzo in via Pignolo, che è una via che sta più in là, in discesa, e lui però è nato a Sorrento, ma è sempre stato legatissimo a Bergamo e c'è un sonetto che lo testimone, ce n'è diversi, ma quello più famoso, che poi è servito da cliché a tutti gli scrittori e di canzonette, di poesie, è quello che dice Terra che il serio bagna, e il brembo inonda, e monti e valli mostri all'una mano, e dall'altra il tuo verde largo piano, or ampia, ed or sublime, ed or profonda. Ecco, io ti chiederei, visto che devo raggiungere un avvocato, ma non per questioni legali, ma perché ci proporrà una ricetta bergamasca, ti proporrei un brano della tradizione, se ci dici subito di che si tratta, perché io ti chiedo tanto. Direi che mi collegherei proprio a questo sonetto del Tasso, c'è un altro testo di Bortolo Belotti, che è un grande locale, perché poi noi chiamiamo tutti i grandi, i nostri, che prende lo spunto di questo sonetto e parla del serio del brembo che attraversano il piano in mezzo al verde dei campi come due fili, e questa bergamasca poi è caratterizzata da case, aie, fienili, e lo facciamo in bergamasco. Grazie, grazie. Allora, andiamo un tanto dall'avvocato, noi vi lasciamo in buona mano. Per il brembo che ti è traersa al piano, in mezzo al verde dei campi come due fili, e strade dappertate e rifenie, e cese e paese oggi da sai delà. Terra di Bergen con chi tova l'ade, lo sparla molla è già per capirsi, e queste noie più desmentegate, per a me e dove se parla la è già per capirsi, colato preso l'ana e il corno stella, chi parchi porta il cuore in paradiso,